La gabbia Una tela di ragno che s'avvolge diafana, scabra, geometrica, nella sua schematica inesorabilità, che tesse le trame fitte e imperscrutabili di un necessario accadere. Io lo chiamo destino, ho fatto se vuoi, tu la chiami gabbia, e con tale semplice parola distruggi con un colpo di pietra quel che ancora resta intatto dell'edificio del mio cuore, il veleno, che stilla goccia a goccia dalle tue labbra pure e delicate, è entrato nelle arterie della mia sensibilità, fino a contaminarne il flusso vitale, ma non ad anestetizzare il dolore. Ci siamo ingabbiati, mi dicesti. Maledico il giorno che ti ho conosciuta. Avrei voluto risponderti anch'io. E non ho osato. Quel legame che per te rappresenta ceppi e catene, per me ha un solo nome. Si chiama amore. Non l'ho cercato. Non l'ho voluto. L'ho solo accettato. In quella piccola cella dove potrebbe stare rinchiuso graziosamente un cardellino, lezioso, intento ad intonare un trillo e tutto intorno a zampettare, sta la differenza tra l'amare e il non amare.